Sono nato in questa contrada dove ci ritroviamo per il momento, di nome Cutusio, nel 1950. Quando io sono nato, in questa contrada mancava la luce, non arrivavano i giornali, se mancava la luce non c'era la televisione e a casa con noi abitavano i nonni, i miei nonni nati nell'Ottocento. Quindi io da bambino ho appreso, si può dire in maniera esclusiva, il dialetto siciliano. Quindi questa è stata in un certo senso davvero la mia prima lingua. Si può dire che l'italiano sì, è venuto dopo. Io però non avevo l'idea di scrivere in dialetto. Ho scoperto la letteratura molto presto. Prima tenevo un diario, poi mi sono messo a scrivere dei racconti, delle poesie, però in italiano. Questa, conversione, se così possiamo chiamarla, è avvenuta nel 1980 e insegnavo presso il liceo scientifico di Trapani. Una mattina un ragazzo mi chiede di uscire, io dico esci. Dovevo andare in bagno o a fumare una sigaretta, questo non lo so. E quando esce lascia la porta socchiusa e a me viene da dire in dialetto o lasciare la porta a ciaccazzedda, che significa ciaccazzedda proprio non lasciare la porta a fessura. Questo ragazzo esce e uno dal banco dice: professore, ma lei che parla arabo? E dico: no, guarda, non parlo arabo perché ciaccazzedda significa fessura. E in effetti una buona metà della classe conosceva cosa era ciaccazzedda, ma l'altra metà non la conosceva. Allora io, incuriosito un po', mi sono fermato e ho cominciato a tirare fuori parole, vocaboli miei, di quando ero bambino. E a un certo punto mi sono accorto, e soprattutto quando adoperavo vocaboli antichi, ricordo che dissi: ma voi sapete cosa sono i minzuggia? I minzuggia sono i gemelli, due mezzi, minzuggia. Nessuno nella classe sapeva dirmi cosa erano queste minzuggia. Ritornato a casa mi sono messo ad elencare in un quaderno tutte le parole siciliane, le più strane, ma anche modi di dire, no? E poi ho cominciato a considerare la possibilità di salvare queste parole. Io volevo creare dei racconti, delle situazioni in cui comparisse qualcuno con delle caratteristiche particolari. Poniamo il caso sciabacaggiazzo. Sciabacaggiazzo significa uno mezzo scemo, no? Allora, una cosa è che io chiamo sciabacaggiazzo a qualcuno che rappresento come scemo, e una cosa che io descrivo solamente sciabacaggiazzo uguale scemo. Ecco. Allora, l'idea principale del mio dialetto era questo, di salvare sì le parole, ma di salvarle possibilmente in una struttura narrativa. E così mi sono messo a scrivere questi racconti in dialetto. I libra stanno ferme, ma ringia hanno una vita chi macina. Ci sono i cingheggia, i sbentati, i luparine, i torti, i macanzisi, alle volte ci sono i nannalau, i scarafuna, l'omini squaquegneri, ingazzati, l'eroe. Ci sono zivati tinti, ne cantonera bianchi i fogli, c'è un silenzio, ci sono guttume, i tuppuli rucore. I libra stanno sole, come chi sono dispiziati, langariati, scitti ne ligna, muti. L'umido i puntigia, ne vasciura scurosi, all'ipatizzi rimuffa. I libra c'hanno a fire, i palori chi salvano, fanno pensare, chiangere, ne fanno scaccagnare, amici incugiuriati, richiggi infarinati, sularine. Hanno tristizi libra, con ne potemo fare scente, dolore all'inzittiusi, gnuniano cisora, l'allisciate, richiggio chi calato a pensare, a inchiappare ne fogli, sapi chi ci sono,